Nino D'Angelo, come mai questa passione? Da cosa nasce? Nasce praticamente da quando veni qui, sbarcai qui in Italia, i miei genitori adottivi mi hanno trasmesso l'amore della canzone napoletana. Poi Nino D'Angelo, quando lo conosci, mi trasmisse ancora di più l'amore per lui e per l'interpretazione e per Napoli, perché Nino D'Angelo è il simbolo di Napoli, è un re Napoli. Lo incontri spesso Nino D'Angelo o non lo incontravi da tempo? No, spesso, molto spesso. E oggi sei emozionato che lo rivedi qua nel suo quartiere natale? Come dico sempre, mi ha sbiancato dall'emozione. Tu sei originario di San Pietro e Paterno? No, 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 io sono di fuori grotta. Ah, quindi sei venuto da lontano per vedere Nino? Sì, sì. E cosa gli dirai appena arrivi? Che voglio bene, a vita mia. E un messaggio invece per Napoli, per questo quartiere? Eh, Napoli, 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 come si dicono tutti napoletani, vieni Napoli e poi muori. Io sono venuto e non me ne manca giù. E ci cazzo una canzone di Nino, una strofa? No, no. Tu sento ferma un nuovo trucco in faccia, ma piccerella sei ancora tu, che sta bocchella da sovela, e già d'amore lo parla tu. Grazie.